Benvenuti, siamo su PlayerUnknown di nuovo in un sacco di tempo Taglio le mani Ma voi non avete visto la persona da far arrabbiare Non avete visto la persona Ti taglio le mani Ti chiamo Madeline Chissà se entrerà mai Ma io ne ho uno sotto Ah no, è la mia ombra Cosa hai detto? Sento dei passi Ah no, è la luce Ma ti pare? Un registratore di cassa Quali sono i tuoi problemi Jimmy oggi col gioco? Perché il registratore di cassa è così forte? Hai un registratore di cassa? Sì Cos'è questo rumore? Avete visto che c'è l'animazione? No, ma perché non ti fermi? Ci sarà un motivo C'è l'animazione di quando sa Ah, che casin'è, questo gameplay è confuso Ma che casin'è, questo gameplay è confuso Ma io... Ma ti chiedi, riapriti il gioco e poi fate così? Ecco per quale motivo di non smesso di giocare Mi aiuto, mi aiuto Ma aiuto cosa? Grazie Mi ricordo Hai fatto che mi metti in posizione Tu sta Sì Che senso? Corre Corre Parcour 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 Cantandosi la colonna sonora Fanno la sigla di tiap Parcour Corre E corre E fa parcour Come il Batman che fa parcour? Dai, droppalo qui, droppalo qui Ma, postati Ah, la padella C'è la padella, ma ragazzi C'è la padella Di spazio Che è la K-47 Cazzo, che male Non ti spostavi Come dire, fucile a pompa, cecchino Non lo so Non ti spostavi Oddio, oddio Chi è che spara? Corri, corri Eh, già Aiuto, Jimmy, Jimmy, Jimmy Vieni, Jimmy Veloce, veloce, veloce Veloce Tranquillo Salvo io Dai, lo sapevo Lo sapevo Dai Ma sa perché Redox ha investito proprio Dai, Jimmy Potevamo ucciderlo Oh, oh, guarda che c'è una macchina a destra C'è una macchina a destra Ma co... Mia, mia Grazie Come fai il tuo coglio? Dai, tira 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 È comparsa così Una macchina da giù Ma Dove è col... Sì, è arrivata la macchina È il film a giulino tutto matto Andiamo a caccia Ah, caccia Appena... Così faceva reddito Reddito Jimmy Stai sparando? Non so Non so, no, è deluso Eh, Lollo Non so Ma era una granata Quella Per fortuna che sono scappato Fortuna che non ho partito a serie Sì Sparato Grazie Ti ha sparato? Spari, spari Mi pari, mi pari Dov'è? Non so Davanti a te Davanti a voi Ah, salto Scusate Bravo Ma non mi vedono? Si è sottinato? Cos'è? Sono tutti cecchi? Un problema Cazzo Si è bruciato Si è bruciato Bravo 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 L'hai ucciso Vedi? Così si fa Bravo Ok Dal Dal furgone Dal furgone Dal furgone Da sinistra Sinistra Vabbè, il trattore Scusami, non capisco Minchia Ma non capivo Ma non capivo Ma non capivo Fa vedere da dove Fa vedere da dove Fa vedere la death cam Che si sta caricando Ma ha fatto... Cioè, così Non era dal trattore Si Ma ha fatto a prendermi che tipo A caso ha sparato praticamente Ha sparato Sì, vabbè Vabbè Niente, allora Il gameplay finisce qua Pianziamo tutti Wow, dai cazzo Ok, adesso che è andato via Jimmy Possiamo iniziare Glor